musica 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 a bel culetto a bella a bella a bello da lì i tuoi orecchini i tuoi orecchini no ha messo un film dal primo al momento l'ultimo del resto quando dice che cosa vorresti un'altra vista che mi ha messo l'interno dice un suono e quanto lo so Comunque volevo notare Diciamo che è abbastanza semplice Basta provarci e se ti va bene ce la fai Un troppo impegno Che fai Etan? Vuoi provare l'ebbrezza di essere un frontman Per un giorno Guarda col paravento ce canti te Etan Vai canta l'inizio della canzone Canta zitti buoni vai vai 3, 2, 1 Vai canta zitti buoni Vai canta Ma che mi dici? Ebbè tutto Ma non ci conosciamo per niente Povero Etan Ma non ti sembrano un po' troppo larghi Questi pantaloni per i tuoi gusti? Per le mie dimensioni No è un R quella No è un R quella Ma solo perché non la sai dire Pensi con un'altra lettera E' Umania Raga non avete capito Stocco Edgar dei Mani Non è che faccia da Edgar Non è che faccia da Edgar Mamma mia Ma anche se ci avete insegnato ad odiare Noi non orremo, abbiamo vent'anni Abbiamo una paura fottuta Abbiamo vent'anni e non abbiamo paura di niente No, Dani, non ci posso credere Sei veramente pazzo No, vabbè, no, vabbè No, vabbè, ma quanti ne fatti, Ethan? No, vabbè No, vabbè Ethan, ripia No, vabbè Io non ho paura Ethan, Ethan, che cosa stai facendo? Cioè, che cazzo stai facendo? No, vabbè Ethan, Ethan, sei pazzo? Che hai fatto? Oddio, sono pronta Dai Ok Non basso Oh, Vic Ma quanto hai spaccato ieri? Beh, ho spaccato la cifra Ciao, ma stai facendo la cifra Oh, ma stai facendo la cifra Oh, ma stai facendo il posto Grazie Quella matacchione Il pazzoito di Etan Auguri Tu Damiano, che sei un piagnone Eeeh L'ho fatto l'anno Andiamo l'estate Siamo qui allo stadio da Silvestro Non c'è nessuno Stiamo attendendo Il nostro piagnone Per questa sera Molto importante I minuti Vittoria La batteria Un applauso Un applauso un applauso Un applauso Un applauso Un applauso non c'è un fregno guarda pazzesco incredibile pazzesco un capitano un capitano un capitano siamo i campioni una maglietta bagnata è uno dei piacenti motivi grazie amore si sente sotto grazie amore grazie amore Grazie a tutti! Grazie a tutti!